Io mi fei al mostrato innanzi un poco e dissi che al suo nome il mio desire apparecchiava grazioso loco. E il cominciò liberamente a dire «Tal, ma bellissima, vostre cortez de nà, che io non mi puoi né voglia vos scoprire. Io sono Arnaut che ploro e vado cantando. Con siluos vei la passata fulor e vei chiusen lo gioi che spero de nà. Ara, vos prego, per aquella valore che vos mena al son dell'escalina, sovegna vos a tempi del ma doloro». Poi se scuose nel fuoco che li affina.